Gli ingredienti del cocktail Giampaoli sono nuovi, genuini e salutari, miscelati con sapiente proporzione ed equilibrio. Le lettere che compongono le parole cocktail Giampaoli indicano gli ingredienti per amministrare al meglio la città di Corridonia e per costruire il suo futuro. Cocktail C come cambiamento O come operosità C come concretezza K come karma che significa frutto dell'azione T come trasformazione A come affidabilità I come interessamento L come lealtà Giampaoli G come garantismo I come innovazione A come attenzione M come modernità P come passione A come accoglienza O come onestà L come lungimiranza I come impegno Cocktail Giampaoli Il cocktail nuovo Il cocktail fresco Il cocktail del futuro Cocktail Giampaoli E sai quello che bevi per cinque anni interi Grecia di Grazie a tutti.